Buongiorno a tutti ragazzi, oggi voglio parlarvi del primo caso, diciamo, di una sequenza che poi farò man mano, diciamo, del mio canale. Voglio parlare del primo caso, quindi il primo caso a tutti ragazzi, quindi Shanti Devi nacque nel 1926 in un villaggio vicino a Delhi. Già all'età di 4 anni iniziò a parlare in un modo, diciamo, un po' strano. Raccontò alla mamma di aver avuto un marito, dei figli, come se stesse raccontando la vita di un'altra persona. Parlava che suo marito si trovava a Mathura e che era proprietario di un negozio di abbigliamento e che avevano dei figli. Quindi diceva di essere morta dando alla luce, diciamo, il terzo bambino. Quindi quando ha partorito ella, diciamo, è passata a miglior vita e quindi si sarebbe reincarnata. I genitori giustamente, ragazzi, non prestarono grande attenzione a questa cosa, pensavano che la bambina, come i bambini piccolini, amici immaginari e storie che si inventano, quindi diciamo andò avanti un po' così. Però più cresceva ragazzi e più questa era bambina insisteva su questa cosa, quindi un giorno vollero, diciamo, affrontare un po' la situazione diversamente e volle mandare una lettera a suo presunto marito, diciamo la mamma, e quindi mandò questa lettera a questo presunto marito, la mamma della bambina, e questo signore rispose. E tutto quello che la bambina aveva detto, cioè Shantadevi, si rivelò esatto in effetti, quindi diciamo sapeva addirittura dove aveva nascosto dei soldi, gli aveva detto, quindi partirono per questa città. Quindi non si perdettero di coraggio ragazzi e andarono a incontrare queste persone. Nella riunione diciamo, organizzata per l'occasione, Shanti doveva riconoscere le persone che sedevano, diciamo, su questa tavola. E Shanti riconobbe tutti, quindi riconobbe suo marito, riconobbe i suoi figli, riconobbe i cugini, quindi riconosce tutti quanti. Quindi tutti quanti giustamente a bocca aperta perché non si facevano capace di come questa poteva sapere tutto. In effetti ella disse che in effetti questa bambina era la reincarnazione dell'ex moglie, anche perché lei sapeva davvero tutto e tutto di tutti, quindi del marito, dei figli. E in effetti Shanta chiese al marito, anzi diciamo al marito della vita precedente, perché si era risposata di nuovo. Però diciamo il marito dell'altra vita non la rispose. Quindi ella riuscì a conoscere tutte le persone, diciamo, che stavano lì, figli, marito, amici, tutto ragazzi. Quindi una storia, diciamo, che è rimasta davvero nella storia. Chiunque di voi può scrivere su Google la storia di Shanti Devi. È una bambina indiana vissuta tra la prima e la seconda metà del 1900 e si parla addirittura che attirò l'attenzione di Gandhi. Ciao cuore nero, quindi in effetti è stata addirittura seguita da Gandhi. Pensate un poco che, diciamo, cosa famosa in effetti era un modo per autentificare davvero la reincarnazione, perché questa bambina disse tutto quello che accadeva, diciamo che accadeva nell'altra vita, cosa che poi si rivelò vera. In effetti la mamma contattò per puro caso il nome del marito che l'aveva detto e si trovava.
questo signore disse che aveva perso la moglie quando ha partorito il terzo bambino e quindi in effetti questa Shantadevi è la reincarnazione dell'ex moglie defunta. Quindi questa bambina di solo 4 anni, ragazzi, incominciò a parlare di questa vita, poi a 10-11 anni la storia continuava a peggiorare e quindi cercarono queste persone. In effetti ha ritrovato tutti quelli che aveva detto, nomi, cognomi, via, indirizzo, tutto e in tutto e per tutto. Addirittura rivelò dove stavano nascosti dei soldi che lei aveva nascosto, diciamo, dal marito per non farli toccare. Quindi disse al marito di andare a prendere i soldi in tale parte perché li aveva messi lei per non farglieli toccare e il marito andò e li trovò. Grazie, quindi in effetti ragazzi la storia è alquanto bizzarra in effetti. Ciao Letizia, quindi un caso di reincarnazione che può essere, non dico confermato al 100% ragazzi, ma al 90% credo di sì. In effetti questa bambina aveva detto per filo e per segno cosa stava dall'altra parte della città. In effetti non stavano vicino, quindi erano a 700-800 km da dove abitava con la mamma, diciamo a 4 anni. Poi verso i 10 anni, siccome la bambina continuava a parlare di questa sua vita vecchia, la mamma cercò di indagare un po' e in effetti è uscita fuori la verità. E in effetti anche il famoso Gandhi si occupò di questa storia perché risultò essere davvero pazzesca. In effetti la bambina ricordava nomi, cognomi, indirizzi, ricordava tutto. In effetti lei morì di parto al terzo bambino, quindi diciamo che morì all'età di 35 anni, quindi aveva vissuto in effetti. Però subito si era rincarnata in questa bambina, che poi fortunatamente sì, perché ricordava questa sua vita passata, perché come regola Gandhi disse, sì, Gandhi disse che come regola durante la reincarnazione si perdono, diciamo, i ricordi della vita, diciamo, passata. Quindi, in effetti, questo fu un caso particolare che la bambina ricordasse la vita precedente, perché come regola nella reincarnazione chi crede in questa, diciamo, forma di vita religiosa, ciao avvocate, crede che una volta, diciamo, passata a miglior vita, non puoi e non devi ricordare la vita precedente. Questo perché il cervello non potrebbe elaborare una cosa così pesante. In effetti, se noi ricordassimo tutte le vite che avremmo fatte, usciremo pazzi perché giustamente comincerebbe a dire no, voglio andare qua a vedere la mia mamma, quella lì, no, voglio andare lì perché là stava forse, quindi sarebbe una cosa troppo grande per noi, quindi perciò come disse Gandhi non reggeremo alla situazione, sarebbe troppo in effetti. Se tu hai vissuto 20 volte uscissi pazzo poi perché vuoi trovare a quello, vuoi trovare a quell'altro, quello è mio fratello, quello è mia sorella, quindi in effetti andrebbe il cervello in tilt direttamente. Allora è come se ci fosse un blocco che non ti fa ricordare quello che è successo prima. No, non ce la fa proprio, cioè non è predisposto per una cosa così. In effetti questa reincarnazione non è detta che è induista, diciamo, oppure buddista, perché anche Gesù, ragazzi, io l'ho detto già in un altro video, disse a Nicodemo che Nicodemo era diciamo, un saggio in effetti durante un suo, diciamo, un suo parlare con Gesù, disse che l'uomo per arrivare a Dio deve rinascere ancora e ancora e ancora. E giustamente Nicodemo, che era un saggio dell'epoca, dice: Signor Gesù, senza offesa, ma come si fa a ritornare nel grembo materno se noi siamo già anziani? Come posso io ritornare nel grembo materno di mia mamma? E Gesù gli rispose a Nicodemo: Nicodemo, tu sei saggio,
quello che è spirito, quello che è carne rimane carne. Quindi devi rinascere un'altra volta affinché tu possa entrare nel regno dei cieli. Quindi significa che per entrare nel regno dei cieli l'anima deve essere pulita. E da qui parte il presupposto della reincarnazione. Sì, sì, a me mi è capitato un sacco di volte di andare in posti che non sono mai stato e di ricordare, ma io qua ci sono stato. Mi ho detto, ma possibile, però io qua non ci sono mai stato. Quindi in effetti anche Gesù avrebbe detto a Nicodemo che l'anima ha bisogno di rincarnarsi per entrare pulita nel regno di Dio. Quindi anche Gesù non è che ha detto la reincarnazione, ha detto semplicemente che per arrivare diciamo, nel regno di Dio devi essere pulito. Quindi si presuppone che l'anima deve essere pura. Invece la Chiesa l'ha considerato come un fatto così, tanto per dire, Gesù l'ha detto così per entrare nel regno dei cieli e basta, quindi non l'ha considerato come un fatto di reincarnazione, l'ha interpretato a suo modo, in effetti. Doveva, a te da rinascere nello spirito, invece può darsi pure che non sia così a Maria, che non intendeva rinascere nello spirito. Perché ricordiamo che Nicodemo parlava nel grembe materno e Gesù disse lo spirito è spirito, ma la carne è la carne. Quindi attenzione, tu purtroppo stai a sentire la Chiesa. Ricorda che la Chiesa è stata quella che ha fatto più imbrogli di tutto il mondo. Quindi stiamo parlando di un'istituzione che ha ucciso il nome di Dio. Quindi io non condanno la Chiesa, però ragazzi, non possiamo credere al 100% nella Chiesa. Anche perché, come dice Letizia, la Chiesa ha fatto le cose a suo modo, a suo piacimento. Vi ricordate il famoso caso delle streghe, ragazzi? Penso di sì. Andiamo indietro con il tempo. Allora, anticamente le signore tramandavano da madre in figlia, diciamo, le ricette, quelle là a base di erba. Allora, giustamente si passavano sta cosa da mamma in figlia come adesso, oppure adesso qui a sud si usano fare gli occhi, oppure il colpo di sole, diciamo tipo queste cose che se hai, che ne so, l'erba cipollina, l'erba così, e ti fanno questo per il mal di testa, diciamo erbe che ti curano. La Chiesa, siccome non poteva, brava, avvocatella Stella, la Chiesa, siccome non ammetteva queste cose, chiunque venisse preso per fare queste cose era una strega e quindi messa a rogo. Quindi la Chiesa ha portato più anime all'inferno che non tutto il genere umano. Ad esempio, la famosa crociata, le crociate, ragazzi, penso che tutti quanti le sappiamo. Ma tu puoi stare con la Chiesa di Gesù, non si mette in... ognuno decide che cosa vuole, però la Chiesa ha portato tante anime all'inferno di chiunque altro. In effetti all'epoca le crociate, chiunque non credeva in Dio veniva ammazzato. Quindi la Chiesa che cosa ha fatto? La risposta è facile. Ha ucciso in nome di Dio. Nessun Dio, mo che sia Gesù, che sia Dio, sia Allah, sia Maometto, chiunque Dio, che siano qualsiasi nome volete dire voi, non avrebbe mai detto di uccidere in suo nome. Quindi un vero Dio non dice di uccidere in nome suo. Quindi la Chiesa ha portato più anime all'inferno di tutto il genere umano. Quindi, allora, se poi ognuno di voi crede nella Chiesa, per l'amor di Dio, qua ognuno stiamo in democrazia, quindi non voglio giudicare, non giudico nessuno, però se vogliamo pensare tutto quello che la Chiesa è sacro, allora stiamo messi male. Quindi, se tu credi alla Bibbia, in effetti quello che hanno scritto loro sicuramente
molte cose sono state scritte da loro, allora è la fine. Quindi diciamo che io l'ho sempre detto, ragazzi, lo ripeterò all'infinito, io non credo, allora io non credo nelle apparizioni, quindi per parte mia, ragazzi, i santi e la Madonna sono inconsci, anche se sono state persone di Dio, la mamma di Dio, sono persone che non hanno diritto di intercedere qui sulla terra tramite il Padre e tramite il Figlio, perché anche sulla Bibbia lo trovate scritto, e questo non l'ho scritto io, che si va al Padre solo tramite il Figlio. Quindi nella Bibbia non c'è scritto né Madonna né santi. Partiamo da questo presupposto. Se poi voi volete dire la Madonna è la mamma di Dio e i santi fanno l'intercessione, allora è inutile parlarne, perché sarebbe un caso chiuso e buonanotte. Le apparizioni che ci sono in tutto il mondo, chi vi dice che non è Lucifero? Voi vi pensate che Lucifero sia uno con le corna oppure una cosa bruttissima? Guardate che Lucifero è un angelo di luce, quindi è bellissimo. Quindi se siete pensate che Lucifero sia è come guardiamo noi film di paura, con le corna, brutto, voi vi sbagliate di grosso, perché quello è bellissimo in effetti, quindi l'angelo più bello dopo di Dio. Difatti stava al di sotto di Dio lui, era l'angelo più bello che aveva fatto. Quindi tutte queste apparizioni, chi mi dice a me che non sia lui sotto forma di luce? Perché ricordate, Lucifero, angelo della luce. Chi mi dice che tutte queste luci nel mondo, tutte queste madonne che vengono, appaiono, fanno miracoli, fammi capire perché non possa essere lui che cerca di ingannare gli uomini, diciamo. Tutti quanti siamo convinti che questo ha le corna, tutti quanti siamo convinti che sono i demoni. No, no, ragazzi, vedi, stiamo proprio fuori qua. Vedete che i demoni sono tutti angeli decaduti, quindi sono bellissimi, ragazzi, non hanno le corna. Quindi se pensiamo che Satana, Lucifero, come lo volete chiamare, sia una cosa brutta, allora state proprio sulla brutta strada voi. Quindi tutte queste apparizioni bellissime, piene di luce, possono essere anche lui, che cerca di deviare le persone, anche perché quello è il suo compito in effetti. Anche nella Bibbia sta scritto non avere Dio all'infuori di me. Quindi nella Bibbia sta scritto che devi adorare solo Dio. Altrimenti l'avrebbero scritto, guarda, ci stanno pure i santi, ci sta pure la Madonna, invece non se ne parla proprio. In tutta la Bibbia non c'è un solo verso che dice di adorare sia la Madonna oppure i santi. Quindi io perlomeno l'ho vista la Bibbia e non ci sta nessun versetto. Verranno falsi profeti in mio nome, quindi chi vi dice a voi che le apparizioni Lourdes, Fatima siano Meggiugori, sia la Madonna? Chi ve lo dice? Siete voi che siete convinti. Dice, vabbè, ma quello stanno convertendo un sacco di gente. Sì, ma può darsi pure che si stanno convertendo in un'altra cosa. Quindi può darsi pure che vi sta portando su un'altra strada. Dio vi avverte che arriveranno falsi profeti in suo nome. Dio l'ha avvisato a tutti. Nasceranno falsi cristi. Invece la Madonna come parla? Allora, la Madonna è una figura sacra, però per regola non può apparire sul mondo e dire io vengo in nome del Padre, no, perché in nome del Padre viene solo il Figlio. Partiamo da questo, ragazzi. Se vogliamo leggere la Bibbia la leggiamo bene, se poi vogliamo interpretarla a modo nostro, allora facciamo così, ognuno poi la pensa come vuole. Che cosa dice di pregare? Di pregare, allora chiunque vuole andare al Padre deve andare dal Figlio prima, quindi non si parla di Madonna qua, ragazzi. La Madonna è quella che ha partorito Gesù, una santa donna, una santa, non si mette dubbio, ragazzi, ma non va adorata, cioè pregata. I santi sono stati uomini di Dio, Padre Pio, Sant'Antonio, San Francesco,
sono persone rispettabilissime, ma non vanno pregate. Anche loro te lo dicevano, ragazzi, guardate nelle storie dei santi. I santi, anche loro, dicevano che non volevano essere pregati, dovete pregare il Padre, non a me. Padre Pio era chiarissimo su queste cose. Quando Padre Pio venne inquisito disse io non faccio i miracoli, è il Padre. Quindi Padre Pio è stato sempre chiaro. Poi sono stati gli uomini che sono fanatici che hanno fatto diventare Padre Pio come una cosa universale, che vanno lì, i devoti, quando invece di pregare il padre e il figlio pregano Padre Pio, l'errore dell'uomo. Guarda, io ho fatto questa domanda al mio parroco qua. Il parroco mi ha detto una sola cosa, dice Giuseppe, è l'uomo che sbaglia. Purtroppo invece di pregare il padre e il figlio, qua si alzano la mattina e dicono Padre Pio fammi stare bene, Padre Pio fammi la grazia, Padre Pio mia mamma è malata. Cioè, il mio parroco qua di Matierna dice che la colpa è nostra. Siamo noi che abbiamo fatto questa cosa qui. Qui non ci alziamo più la mattina e diciamo Dio mio fammi stare bene, Gesù aiutami tu, tramite tuo padre fammi stare bene la mia famiglia. No, qua ragazzi parliamoci chiaro, ognuno dice Padre Pio fammi stare bene, stamattina fammi la grazia. Quindi e anche la Chiesa ci marcia sopra. Ma tutti l'hanno fatto ragazzi, quindi è sbagliato. Quindi diciamo che è la Chiesa che non possiamo dire che ma guarda una cosa, no, ti vai a sposare, ragazzi, devi cacciare i soldi. Ti vai a fare una comunione, devi pagare. Addirittura in certe chiese hanno messo il come si chiama, il prezzario. Comunione 50 euro, battesimo 100 euro. Cioè, ma ci rendiamo conto? Adesso hanno anche i prezzi le chiese. Cioè, una cosa ridicola. Prima i preti, diciamo, i veri preti, perché adesso non ce ne sono più, andavano a piedi, casa per casa, a vedere chi stava bisognoso, chi non stava bisognoso. Ma guardate i preti intorno. Tutti quanti hanno la macchina, case, donne, amanti, uomini. Tutti soldi sono a finale. Io ho avuto due preti qua a Cappelle, vicino a Matierno comunque. Tutte e due sono scappate con una signora del posto, in effetti. Quindi ditemi voi, in effetti due volte è capitato che è venuto un prete qui a Matierno e due volte è capitato che questo è fuggito con una persona del posto. L'ultimo addirittura è scappato con una signora molto grande di età. Poi una volta è arrivato un prete gay, è scappato con un uomo. Quindi ditemi voi ragazzi, ma la chiesa che fa? Cioè è ridicolo, dai. Sì, sì, qui a Cappelle ci sta un'altra chiesa, a parte a Matieno ce ne sta un'altra. Negli ultimi 20 anni 3 preti sono scappati via. Uno con una signora, uno con una signora molto anziana rispetto a lui e l'altro, il terzo, era gay ed è scappato con un uomo. Quindi ditemi voi in che cosa vogliamo credere più, ragazzi. Sì, sì, davvero, non scherzo, figurati che dov'è. E in effetti adesso ci sta un solo prete qua perché ci sono sti problemi di questi preti che sono scappati. Ci abbiamo un solo prete qua e che deve fare le 3 chiese in effetti. Lui fa Matierno, fa Cappelle e fa Pastorano in effetti. Quindi questo prete purtroppo è uno solo adesso. Deve fare messa in 3 parti diverse. Quindi lui si deve organizzare per andare, diciamo, tutte e 3 le parrocchie a fare messa perché non ci sono preti. Pensate un poco. Questo deve fare la messa a Matierno, poi deve fare la messa a Cappelle e poi deve salire tipo altri 1 chilometro sopra, c'è Pastorano, che ci sta un'altra chiesa che non ha il prete. Quindi in effetti qua nel giro di 5 km ci sono 3 chiese e un solo prete. Sono tutti scappati, quindi scappati in modo assurdo, chi con donne e chi con uomini.
Quindi che vogliamo dire più della Chiesa? A parte vabbè che questi qua sono stati, se ne sono andati di spontanea volontà, quindi non è che sono stati cacciati dalla Chiesa, ma se ne sono andati di spontanea volontà, hanno abdicato, hanno lasciato diciamo, e sono diventati come noi, normali. Quindi non è che la Chiesa li ha cacciati fuori, no, se ne sono andati di spontanea volontà. Sì, tre chiese qua hanno lo stesso prete adesso, sì. Purtroppo il casino è del prete che purtroppo deve dividersi in tre chiese. No, guarda, io sono convinto di una cosa, che secondo me il prete deve sposarsi, ragazzi, non può fare questo voto di castità e diciamo, non vedo perché uno non possa avere... No, sinceramente no, non la frequento, no. Io credo che il prete possa sposarsi, avere dei figli, avere una famiglia. Io capisco che se deve sposarsi con Dio, col modo di dire, però credo che sia normale che si possa sposare e avere una famiglia. Anche perché vedete quante cose capitano, i pedofili, capitano che quello si tiene l'amante, perché parliamoci chiaro, ragazzi, l'uomo è sempre debole in effetti, per quanto diciamo un uomo voglia tenere a freno le sue emozioni, ragazzi, non è facile, poi specialmente quando uno è giovane, si ritrova una bella signora oppure sta da solo, non ce la fa. Quindi diciamo che la carne è più forte della fede, in effetti. Quindi se invece sarebbe stato sposato, quindi avrebbe forse portato più rispetto a Dio, in effetti avrebbe rispettato la moglie, avrebbe fatto il suo dovere e avrebbe fatto lo stesso dovere che farebbe con Dio. Quindi secondo me fare questo voto di castità è un po' esagerato, quindi mettere no, se ti vuoi sposare ti devi sposare con Dio. Come pure le suore, ragazzi, quanti casi di suore che sono incinte, hanno partorito bambini, hanno avuto, diciamo, rapporti, diciamo, al di fuori della, diciamo, della Chiesa. Quindi sia da una parte che dall'altra, in effetti, mm, ma sì, in effetti se sono sposati, in effetti non vanno in tentazione, in effetti se un prete è sposato e quando dico io gli vengono i 5 minuti, sta con la moglie e buonanotte, quindi non fa peccato. Invece stando in chiesa passa una signora, passa una seconda signora, passa una terza signora. È vero, la fede è forte, però anche la carne è debole, quindi diciamo che anche il più forte, diciamo, non tutti riescono a trattenersi, diciamo. Quindi diciamo che facciamo insomma su un 100%, secondo me un 40% ragazzi crolla prima o poi. Poi qualcuno lo fa di nascosto, qualcuno lo fa da mente bene che nessuno lo viene a sapere. Quindi diciamo che la... Sì, non ha tentazioni in effetti, se sta sposato con la moglie, quindi pur andando in chiesa non ha tentazioni perché diciamo a livello diciamo di uomo è appagato in effetti, ma stando lì, quindi essendo la maggior parte poi dei preti è giovane, quindi 30, 31 anni, 32 anni, quindi stanno nel, diciamo, proprio nel cuore del, che diciamo il cuore va a mille, quindi le tentazioni poi in chiesa ce ne sono tante, diciamo, in effetti arrivano sempre ragazze, donne, quindi diciamo che a volte il prete purtroppo ci cade. Quindi se sarebbe stato sposato forse questa tentazione non sarebbe stata. Sì, secondo me dovrebbe essere, come dici tu, una facoltativa. Chi si vuole sposare si sposa, chi vuole rimanere, diciamo, casto, rimane casto. Quindi in effetti non ci dovrebbe essere uno scandalo se un prete esce con una donna. Questo dovrebbe essere. Poi c'è sta chi sposare, è normale che non puoi fare il Don Giovanni.
Eh sì, se hanno una vita normale, quindi sono appagati, andando in chiesa, facendo la messa e facendo tutto, non cadono in tentazione perché sono appagati, quindi non hanno bisogno, diciamo. Invece questi qua giustamente dicono vabbè ci penso e non ci penso, ci penso, quindi stanno sempre del dare, faccio, lo faccio, non lo faccio, lo faccio, vabbè lo faccio una volta solo, quindi diciamo che è un casino, quindi sarebbe meglio essere facoltativi, vuoi sposarti ti sposi, non vuoi sposarti non ti sposi. Quindi questo non c'entrerebbe nulla con la Chiesa di Dio. Dio mica non sta scritto da nessuna parte che Dio ha detto che non ti devi sposare, in effetti. Però giustamente la Chiesa è fatta così. Vabbè ragazzi, vi auguro buon pomeriggio, sono quasi le 3. Ci sentiamo dopo, faccio un bel caffettino, qualche altra notizia e a fra poco ragazzi. Vabbè, grazie Letizia, ciao, di ciao Avvocatella, ci sentiamo dopo. No, ma non è il problema delle idee, è così purtroppo. La gente è convinta che vanno a Lourdes, vanno a Medjugorje, vanno a Fatima, convinti di trovare la Madonna, convinti di trovare questo. Quindi in effetti secondo me hanno preso fischi per fiaschi, sono convintissimo. Sì, sì, oggi ho fatto leggero, oggi ho fatto minestrone. Stasera pizza, quindi mi sto mantenendo anche io un po' a dieta, quindi sto tentando di fare un po' di dieta, quindi diciamo sto un po' a rota. Vabbè ragazzi, ci sentiamo più tardi, mi faccio un caffè così non penso alla fame. A dopo ragazzi.